un minuto con padre pio in questo giorno importante 25 maggio buon compleanno padre pio questo è un giorno che tutti noi e tutti noi devoti di padre pio insomma facciamo festa con lui in questa giornata facciamo festa con la sua pietrelcina qui a san giovanni rotondo nella nel sagrato nel grande sagrato della chiesa a lui dedicata in san giovanni rotondo questa bellissima chiesa che è stata consacrata nel 2004 il primo luglio del 2004 per leggervi una lettera che padre pio scrive alle sorelle campanile il 25 maggio del 1918 e lui la scrive nel giorno del suo compleanno infatti proprio così scrive san giovanni rotondo 25 maggio giorno del mio compleanno 1918 la grazia del celeste padre ti riempie del suo santo amore ti conceda tutte quelle grazie che la tua bell'anima desidera e che io incessantemente vado per te chiedendogli è come se oggi padre pio scrivesse a tutti noi e dice figliuola mia figliuoli miei non temere non temete la tempesta che rugge intorno al tuo al vostro spirito poiché a misura che l'inverno sarà rigido la primavera sarà più bella più ricca di fiori e il raccolto sarà più abbondante e allora che che dica e faccia il tentatore dio va ottenendo in te il suo ammirabile fine quale di contemplare la tua completa totale piena trasfigurazione in lui non credere mia buona figliola ai sussurri alle ombre avverse del nemico e tieni ben ferma la verità contenuta in questa dichiarazione che fu in piena autorità di tuo direttore e in tutta sicurezza di coscienza temere di perderti tra le braccia della bontà divina è più curioso del timore del bambino stretto tra le braccia materna bandisci qualunque dubbio ed ansia che del resto sono permesse dalla carità infinita per lo stesso fine suo accennato vogliamo condividere con voi questa esortazione di padre pio in questo giorno per augurare a padre pio un buon compleanno e soprattutto per dire grazie grazie a padre pio perché sei sempre presente nelle nostre vite e affidiamo a te tutti i nostri guai tutte le nostre sofferenze affidiamo tutti i nostri timori tutte le nostre paure ma vogliamo dirti grazie grazie perché ci sei sempre accanto